Modas, sas bogues de sos cantadores a tenore. Su podcast de su progetto Modas. Su tempus de oe, su passadu e su tempus benidore de su canto a tenore, contados dai sos cantadores e dai Bustiano Pilosu. Tore Mula est una de sas ogas prus connottas de Brosei e tene grande esperienza in su mundu de su canto a tenore e gasi mattessi in cussu de sos canticos de Gresia. Difattisi, Tore ha cantato sos canticos de Gresia cun sa cunfraria de Santarughe, commente mesu oghe, finzas in annos c'annu sos cunfrades e sos cantores funi sempre prus pagos. A su matessi tempus ha sighidu a ponnere mesu oghe a tenore. Con su tempus è scoladu a cantare commente boghe con diversos gruppos, ziranes de Sardigna e su munnu cantanne a sa moda roseina. In diel de oe cantata in su tenore Antoni Milia, paris cun cantadores prus giovanos e con su fizu Franciscu Mula, chi commente a issu in zoventura pone mesu oghe. Iscultate Boscomo, sa resonata de Bustiano Pilosu con Tore Mula. Salute, Tore. Tore Mula, una vita cantante. Noi non siamo sconnottos che vimmo spizzino, si può tenere il quasi. Pizzoccol, dai. E tu eri cantatore e io a voglia dai meda. Dai vizzino di nuda, come è che hai cominciato tu? Beh, può tenere sa verità, ma ha imbelecato a suo tenore giusto spino sul più. I più studiano in scuola agraria, tanto. Mi vita conca come subito Tonino Cussu. Tore Pau no, ma cosa? Luisito Sanna. Io de tenore proprio negato completamente. E nulla. E poi dai cui abbiamo cominciato a cercare del suo tenore. Però sinceramente a quell'epoca non mi interessai più di tanto. E noi ci siamo sviati in fronteggio, Francesco, Claudio Domula, Antonio Sannai Leonito, e abbiamo cercato che scarichi tenore, no? Perché altro cantiamo a Sorgolesa e su Dillo de Uniferi, non so fare solo di Uniferi che se l'interne non si arresta. Però si imputano all'annare è stata accusa. E per se ricordi, il primo anno di fronteggio, mi lamento, tenia battur di anni. Il primo anno Claudio le tenia 17, io non 6 anni. E di qui non resta venuto il stimolo di cercare di cantare a tenore. E a quell'epoca cantare a tenore tanto mi sorge un po', che te si manda franco, ribito con Giughedo, bini sorballo moderno, si è cantato a tenore tanto il pastore, che poi io pastore non sono mai stato, che sono l'unico pescatore in Sardegna forse che cantata a tenore. E noi non eravamo secchiti, magari la critica, da carchi etno musicologo, che si reputa etno musicologo. Abbiamo seguito a cantare, che sorse Orvezza, la porta al bandame, venite, quello che vos ha criticato. Ma da quando fizi spizzino vos han criticato. Se ne ha su peccato, ma non se ne ha su peccatore come te. Vos han criticato quando fizi spizzino. E nulla, noi eravamo sempre secchiti. E poi per cantare poi dentro la fortuna di entrare al solatorio in Santa Ruga, tenivo 9 anni, dai Corfaio. Ha poi dentro la fortuna di tenere Punuzio, Angeli Domula, che cantai i solatori di Sasani, classe 1890. E in quel momento di San Angelo, canto di chiesa, hanno tenuto 20 anni, di stava a mater. Io stavo a mater, ma inteso. Io sono molti stavo a matere. Io ero di canto interessato sul latino. E sa dire, vedo che l'intendia male, sa messo, che sono, tu ne puoi venire che stavo a matere. Non decido sa abilità. E stava a matere prima notte a cantare come del cantare comodo a spostichelle, giusto per accontentare il popolo in crisi. Stava a matere prima Sasanima, si muoveva di Sasanima, a sacrare sa pietate, a sacrare Sant'Antonio, a sacrare di Sant'Antonio e Padua, a sacrare di Sagrazia, a sacrare Santa Ruga, del suo Rosario, giro delle 7 chiese come come in italiano. E si cantai non dai sacresi una posta, dai una crisi a satira, tutta una sfilza di stava mater. Una volta arrivata a sa crisi a parlare di sa anima da sa pietate, si veniva a stava mater e si ha chiesto una posta di miserere, sempre scantata. Venito su miserere, si incomincia in sorgotto, non mi chiamo Maria. E tiene la verità che mi spieghi tu, ma non mi spieghi tu. Poi, questo canto di crisi, Santa Ruga, mi sono professato sul 69, parla qui Don Calvisi, Francesco Calvisi, il mio termine, Francesco Giuseppe Calvisi, più di zio Valeri Carta, Barbieri a Chiat.
E nulla, poi seguito a cantare, tanto cantare Santoni Nanni, di dei Pommetta, che insomma proprio abbiamo imparato lo scandalo del sortore di Santa Ruga, dopo San Gheliddu, Sant'One Sena, Sant'One Usai, tutto Torre Bracca, lo scantore proprio questo del soratorio di Santa Ruga. E a fa questa prima Sant'One Sena, che tanto Sant'One pescatore, poi tratta su commercio, quindi via Zaite, che non mi visto a volta, pure una volta lo cambio via. Sempre mesa oche. Sempre mezzo occhio. Per quanto riguarda lo scandalo di crisi. Poi è andato sul tempo, Sant'One cominciano a perdere bocca e abbiamo cominciato a fare esperienza a voi contro le crisi. L'unica cosa che può tornare se io non so né componitore a fare poesia a mente non mi resto. Quindi mi sto imparare a memoria tutto il sorgozzo di Chita Santa, tutto l'ordinario messa pro defunti, tutta memoria, latino, sardo e compagnia cantante può andare. E nulla, Sant'One Nanni poi giochi molto negli anni 90, mi è toccato impiegare l'impegno di accompagnare lo canto io, sia da Santa Ruga, ormai poi l'unico quarfaio cantore che va barrato, poi sul Rosario, di Sasanima, l'azienda ormai sta andando, l'oratorio sta intancante. Se non che poi a televisione, è cominciato tanto di stampa a fare pubblicità, incontri su Chita Santa, roba che hanno cominciato a bene e a consigliare all'oratorio. Però ripeto, io potendo la fortuna di aver conosciuto il signor Sangheledo Mula, classe 1890, sia Antonio Nanni, adesso 902, sia Angeledo Sanai, classe 1920, non chiedo ballare, no, vabbè, del 28, comunque quest'anno che lega. E ha proseguito i sonatori. Poi, il gallo cantante, i sonatori, battato poi Brias e Ripiche, come capita nelle buone famiglie, e niente. Su cantato tenore, ho iniziato con i fronteggi. Pure abbiamo cantato una paio di volte, abbiamo fatto serate, poi ho visto il servizio militare, tanto di scroppati che abbiamo fatto militare, tanto di scambiare un pezzo e quindi tra il servizio militare un basso Fiat, un basso Torrait, una cronta Fiat, una cronta Torrait. E quindi quando è finito il servizio militare noi siamo stati facendo il tenore. Io quindi un tenore, Franco Sannai, Porcino, Toro Recchioni, che tanto che è su basso, io mezzo voce e si Vicente Gallo si canta i Gallo che noi. Vinsamente era su 92 mi pare, o 90, non la data non mi lamento, il momento che era morto su Dorda Vereario, poi è venuto Patrizia a cantare. Ma è Patrizia quando Bivizio Vicente non Bivic in Bois? Sì, veniva, ma Patrizia ti ha preso a suo ballo. Io la prima volta che ho invitato Patrizia a fare parte del suo tenore, non gli piaceva. Sinceramente mi ha nato uno santo che no. E tanto bene, dai, siamo in critica, tanto è cominciato, bella, bello. E si è inserito perché noi, e ha fatto partecipare a allentare su Vicente e a peccare voce Patrizio. E quindi da qui abbiamo fatto forse su tenore così importante all'epoca di Eurosei, che abbiamo avuto che non mi cantai né roba. Se non che poi per il fatto vinza su una cassetta, un CD. No, una C60 abbiamo fatto tramite Martino Curimbino, lì ha iniziato a fare questo Michele Casinuca. Tenore si è registrato, non mi da dia, tabiti carichi tenore giusto sulle Santa Barbara, una adesso che mantotto che la tenzo gallo, però poi tu tenore che ti perdi, che noi uno tenore come te potete orgoglio chi lo stava in cada calacio, Silano, sul momento Steve Angelo, su 70 Gimbe, 76 questa cassetta, oppure Oniferi. Allora è proprio una cosa che non piaceva, tu vuoi che io non avevo mai compreso più, eppure sono dei bello tenore, un po' bene, che bisogna così, ma mogliata, lo che mi piacciono. E Silano. E noi abbiamo fatto questa C60 inserendo che vario al ballo su Torino, ma mentre la prima volta che abbiamo su cantata a Imo da Samaniglia, sai, stiamo serrati in Uliane, 80 bastoro. Siamo andati a Gai, tu Vicente, e momento Bifunni, Sormanno, Orgosolo, momento questo zio che è morto puro, Orgosolo, tenore,
Urune. Tenore Messina ad essere stato di Orgoglio. Come non me lo sammento, talmente... Dino Mura, così. E poi in me abbiamo tenore del mano, così noi ma maniglia, ti vedete tempo cantiamo. Quando è toccato a noi sì, al tenore di Rosì. Parliamo proprio che abbiamo inteso su Mazzengazzetta. Siamo su palco, cultura, come abbiamo suonato una voce seria. E sono accorciato, al momento del fonneso so. Zio Pietrino Pudo magari su risposta accorciata e naturalmente tornare sul tenore di Rosì. E non stato incominciato a animare. Abbiamo fatto una serie e poi abbiamo fatto il Tortorino. Noi ci temiamo che hanno spiegato un bacaramba, che non siamo mai conosciuti che erano a questa epoca, però non sono parlato apprezzato. Andiamo su baracca a buffare, tanto io devo anche cantare noi. A San una impilata tenore di Rosì sul palco. E ci abbiamo piccando in giro. Invece non hanno apprezzato, c'è stato Orgosolo, c'è stato Fonni e Talana, aumento un tenore Talana, aumento in chiesa sul periodo, poi si dice di questa zona del e abbiamo sentito a bigre esperienza di tenore Rosì, ricercando voi tornare voi, con antica, Giudillo che abbiamo su i taboccheteria eravamo inseriti per il suo tenore cercando e ricercando metta che aveva bocca sola prima. I tabocchesola però chi è lì che li pone a conta, chi è lui, ma una toccata in piazza, a bordo un imbriaco che ha sul dillo fatto. E niente, e poi mi trovai, manco ritirato, no, che non mi fotonassi, non me lo sono mai ritirato, tra canto le crisi e canto da tenore. Devo ringraziare per il posto canto da tenore. E poi se mettere esperienza fatta, io la prima volta che riuscito a cantare a fuori, Casiglione della Plana, che io, Martino, su Vicente, Orecchioni che tanto che è su basso, poi noi che secondo si è fatto da fronte, infatti abbiamo fatto su cambio, padrina e cose, una cosa di ridere assolutamente. Ma Franco tanto ponia contra. Padrini contra, Orecchioni che è su basso, io che ho messo uovo che sto facendo tonight. Se non che arriviamo in Spagna, un bete palazzetto, la gente preno, e abbiamo accompagnato il ballo su Tortorino. E che mi sono su Manzano, Orecchioni che ne su basso, ma come anticamere, su Vicenti, cultura, commenta chi mi brutta viuri, no, che la bete gente che batte. E su, ma mentre sparare su Beato Orecchioni, contro la natura non si può andare. E mi disperato. E prova che su Sacronta. Ma provate di una bella cronta in cultura. Padrino, tanto una bella sardevino, gli agonetti, anche su basso. E camera accompagnato tanto su ballo, però Orecchioni a fare questa cronta è cominciato in Spagna, abbiamo usato la situazione. E niente, siamo abbarato a tenore, inizialmente su, io mi sono fatto 88, 87, mi sono prima anni 90, mi pare, poi tra motivi di lavoro. E però Vinza già, quando vivi Patrizio sì, una volta su Vicente. Sempre su Mattissi Tenore voi. Vivi stue, Orecchioni e Franco. E Franco Sannai. Franco Sannai. E siamo sempre stato so. Io che bosapo con noi. Sempre che noi. Però poi per motivi di lavoro e poi una cosa, poi l'altra non siamo scroppati. Infatti non mi può tornare, mi sa famiglia, poi chi sta in Uliana, di chiarare ora a fare queste prove, io poco in banno ho stato in Uliana. E niente, non ha stabilità, da prima di città, io quando sono stato fuori, avevo la gente comprendete in continente o in Italia del tenore. E quando abbiamo brincato la prima volta, valicato le Alpi, come da Beato Annibale, a Satrugiro, però abbiamo cantato in Parigi. Devo andare grazie a Martino che nos ha fatto conoscere ha fatto conoscere il tenore oltre le Alpi. E poi la gente che decida fuori di noi. Tant'è che una serata che mi ha fatto in Vlokvar, che sul tenore del suo vecino, vedi questa giornalista americana che dice che non ti da Laura e sa Sandira di Rosì. Non c'è niente da dire, che io non scrivo, e sa Sandira sì, le so cantare, però non scrivo quelle che gli ha fatta. E tenendo che sono tornata a Bida, mi sono dovuto ridocumentare io il suo canto di Rosì. Cioè, la gente in Italia e in continente che dicono per di noi. Purtroppo siamo noi che a volte siamo ignoranti, cioè teniamo una certa cultura e da ignoranti non ti può tornare, non nos riusciamo su esprimere ecco, questa cultura nostra. Io sa Sandira quando ho detto tutto che dice Sandira, questa voce antica, e roba. Quando poi abbiamo cominciato a leggere in Wikipedia e roba gai, nannai, noi andiamo nannai.
e ascoltando la voce antica che è nata nannai, questa è la dea luna. Bocca e notte dai cubenti, bocca e notte sicuramente non è che canetti. In intronotta fa questa serata, questa bocca e notte antica che a porta solo per capire che fica sul giorno in una bocca e notte antica. Invece su canta tenore, proprio San Michele, come la mossa teniamo segna che è nata ia, però intendendo sorvezzo scanto, tutto su sente, su gespe, su minzone, roba che narra nanna. E questo alla fantasia pure che bada qualche differenza de Michele, però che gli narrare tutte queste cose, beh, chi si dedica de brusu a che cercare la provenienza antica e del difficile vincersi alla documentare, no? Però a noi non è che se noi schimmus cussu, noi si abbiamo imparato che non si importa a meda, a su manco puso che siamo il fagende, este sughiamo con noi. De sughi esprima è un altro tipo di studio. Noi namus sughiamo con noi in cantende este cussu che poi has imparato che in cussu il zios. Che calicuno poi normale io ho messo gusto che vinza sino rosei a si cantai d'un zio, cantai d'un altro cambiai su cantico, Beh, come ti tratto io? Vabbè, a parte su tratto poi per il terzo residente, un terzo metà arto come te. Chi è? So, giata io come il terzo de voce è startiva e tutti i cantori in artivo cantando. Però io come questa differenza tra me, Francesco Brontiddu, in se cantamos, e Franco Piccheretti, uno che canta dentro figlio che cantano a tenore. Io mi sono dovuto andare da me Franco, che ho sempre messo che poi mi hanno domandato a vicino se imparano a cantare. E sono andato a imparare questa voce, ormai so, quindi già sono andato a dedicare qualche digitazione, però l'unico che tanto, oltre a Frontiddu, che mi poteva dare qualche consiglio uniti, Franco Piccheretti, un pescatore che sta in questa curcurica, poi che sta fuori da noi. E quanto anni stene questo? Ma adesso classe, 62 anni. E tirano che tiene un bello tratto, proprio un tratto antico di Rosei. Mentre cantori che sono imparando, non è che ascoltano a me, ascoltano a Francesco, pugnano a strocchere, sorgoliso, a strocchere, sono inferiso, a strocchere su izzicheso, che anche su orecchiabile. Ma tu hai quando a su tenore di Rosei, che li voca su tratto, e su terzo, sei guardando tutto. La gente piaga i buchi. Nuda, io ho mantenuto sempre Scudanichele, la linea mia è scusa, o scusa e nuda, che canta chi mi deve cantare su che le narro io, che io se intendo poco brincando, ha messo voce, il mio o chi per lui, che mi ha detto una variazione a San Montanina, ti ho detto, manco su te escluso, tu per fare che scusa, rosesta A. Inizia chi e fine chi ne. Bere un bambù intermesso il tenore di Rosei, poi legare il tenore, non mi da chiedere. E sul tenore di crisi, ripeto, tenore di crisi non concordo, la parola concordo è già una cosa che è arrivata dopo, per la che fuori chic, per la narra inglese, non so che sia inglese. E sul tenore di crisi sono queste cose, sono piccante la spenca, la variante corsicana, oppure de Castelsardo, oppure de Bosa, è una terra bella. E è bello in Bosa, è bello in Castelsardo, è bello in Corsica. Ora sì, anche tiene questa variazione. Sinuca, se tu cantiamo siamo di Castelsardo, cantiamo siamo di Corsica, e sinuca che io ando per quando spiegare stasera le prove. Purtroppo, spiegando per questa traccia, e se ne fuori a su... Non mi piace da fare che No, ma non importa, infatti noi si dobbiamo su cercare gente, non su brusa presto che questa cosa capita da in su tempo passato, sa gente quando si cantava in da santa ponarre, no? In tutto il tempo de Caresima e Gai, la gente non è che tenia questa registrazione de Casteldusardo, de Bosa, de Nuiscumbe, non intendia nemmanco. E no, le aia da Malagana sa camminera sua, sa camminera de Rosei, su che intendia. Come i tagherese, bada un montone di circolazione di musica, non solo sarda, come tal nato due, Belfinza sa Corsica, che canta in una maniera simizzante in qualche senso, e nammus che beni quasi naturale, no? A misturare. Ma io ti non la verità, io ho poserato Sardina, l'ho poserata tutto, l'Europa l'ho poserata quasi tutto, l'Italia la stessa cosa.
E a me, 2 settimane aspettano cantare anche meglio, o che va cantato, io non l'avevo mai posto, Michele, o corsicano, e che bilacco, cioè, sapevo che l'Atenzo Gallo magari sia un po' crepato l'Atenzo Gallo, però mai avevo posto variazione o corsicana, o de Castelsardo, o de Bosa, o de Cuglieri, o de Santo Lussurgio. Io avevo sempre cantato a me. Che se tu è che le poni una cosa che non è di orosì, o di qualsiasi vita, non si sa che ne per su tuo. Sì, in bastardinde, una cosa che stai cercando di che sposa gente, però ponendo che li commenti che ponere a su minestrone, con che cravo o vasoleggio. Cosa che non vintra nulla. Roba che non vintra nulla. Che lo guasta. A volte io sono diventato antipatico in vita per i pucus, cioè io vi sapevo sempre nato, o a chi te su che bonaro, come in titti, o sin duca, io che voi non mi canto. Ma poi piccato odio, malas paraulas, e anche io ipocrita, io non so ipocrita, io purtroppo sono tu gai, o a cosa mio, o non dico nulla, e poi lo che male su me in bastardina di che la che preferisco non mi cantare, io mi può firmato uno schimbanno, non mi può cantare, poi tramite Zoom mi dice, dai, hai imparato tutto, sai cantare, come ho posichito, il primo tenore, un altro tenore Vicente Gallo, sono bello tenore, che cantare in a tenore. Mi lamento. E ti hanno fatto, io mi canto anzianando, e di picco un altro, andiamo a cantare, incominciare a ponere variazioni a soniferere. E che gli sta bene, ma gli sta bene non i feri. Su tenore di Rosei non gli sta bene. Ma quando vimmo su una volta in Seneca, questo tenore bitenias? Io, che sono Antonio Maria, sì. Ah no, è su 2009, 2008. Tenore su rimedio. Del tenore di Vicente Gallo. Vicente Gallo. Che poi sono diviso, uno un pezzo, un altro sulle medio, e ha fatto vari scanso. E si sono spartinato, se vuoi, sono spizzino, sì, che vi impizzino, sì. E poi questo tenore che ha fatto invece che bel figlio tu, Francesco. Il tenore Antonio Emilia. E io come se e questo nome da un bel... Antonio Emilia tirava una delle almeno il mese Walker di Rosa. Io tengo la fortuna di lo tenere registrato. Avendo la fortuna di che morto io tenivo 11 anni, su 71, però tengo la fortuna di tenere cantando che ormai stiamo a Pacutrito. E nulla, a volte di sostenere su una sorta generale, tipo su Vicente, su Pepito Minzone, e mai l'ho sordato. E la telefoniamo orgoglio, ho fatto no, poniamoli tenore Antonio Emilia, che poi è stata, ma come è stata detto mio, nato sorziere, orgoglio, che poi stai gallo vestito rustico, i calzone, camisette su bacalito. E nulla, scusa, no, Antonio Emiliano, resta io che devo su. È una bella dedica, può aumentare un nome che ha cantato a tenore che ha lasciato. Ma poi io, la verità, non mi a parte che mi so che una vita si può tenere. Prima di tutto che io su basso, che sono di Francesco Frontini, poi su basso. Avevo provato anche su tippiri, come che ha questo zio. Lui là che mi ha mogliato a gallo e cercato lo tenore. Non mi trova mai resistito, ma non che non tengo la bocca, che non batta una bocca che ti dai su punto giusto. Su punto giusto, anche su tipperi. Ma questo è una cosa spettacolare. Cioè, di adesso sai gimbe de oes. No, su tipperi, in pratica... sono zero da me sauche. E che le piccate su punto a sa bocca, cioè... Io sto entrando a narrare in maio tiramolino, prima di Savoca, come dai danni sul tempo del suo ballo, a sorballatore che viene oppure sull'L, oppure su balle 3, che voi siete spizzino da che mi intende su tuo famoso balle 3. Cioè proprio su tipo, allegrati, rifate il si spazio a populos, che ti una mezz'oca è spettacolare. Però come Walker, io non mi desecho di dare input sul tenore. O se mi desecho, beh, a mezzo Walker che non mi desecho di le dare su tipi. A volte si deve conta pure. E che mi intende che ne su macco. Però i cudo su la bellezza della mezzo Walker. E ripeto, non è che forse non ha intento questo Antonio Emilia, rientrato da Praga da poco tempo, no, poi va bene in corso che mi sta passato. E niente, ripeto. Se il bessende, se il facende... Sì, poi come ti ha fatto su San Nato Canno, è nata male, con questa pestolezia, abbiamo fatto per serata, richiesto buona parte di in Italia, in Sardegna per spacco, però in Italia e oltre Alpe a fuori non sono molti. Sono contento, spizzino, si le spiagate. E bene o male devo andare per il gusto,
come volontarios, até stato frato. Siamo stati in difficoltà che non ha conta e grazie per la volontà di lavorare che sta in scuola imparando a spezzino spedito, abbiamo spedito un pezzo dai gusto a ter gruppo. Cabe spedito se mi va troppo delusia. È capitato di muoveremo su a Chieti, sul basso nostro, deve tenere a la terza media, vi guardate quanti manno. Abbiamo rimandato in bida e non ha visto nessuno. Sono dovuto andare a Gartelli, a tenore i Gartelli su, a mi stavano basso e ha cantato uno dei Gartelli. Figurati, a come siamo esposti in Orosei. Come qualcuno sa offrire, sa inquietare. La verità è giusta. Teniamo una cultura in Orosei che siamo stati tutti uniti. Siamo una potenza enorme, però... Ma troppo invidia, troppo gelosia. Ma credo che sia dentro Zida, noi Spezia Rosei, è il normale che va a zico di competizione, namusu in un bedonzuno, cerca di tirare su giù, credo che sia abbastanza normale. Però è vero che in medal bida sa zuana pare, però no, che tu hai malnato come Francisco, però quando è capitato come sa contra su denora de zovano c'è il bene. Il centro è stato sempre acerrimi amici. Noi ribriamo, sì, però sempre per una cosa costruttiva, per il suo tenore. Si è iniziato poi io e Francesco. E andiamo su Bria di Santa Lucia. Io non avevo Tito Maglio, cioè che torquato tasso sono con il terrore romano, io le io. Però è che aveva, sento che ideatico. Tanto io cravo, torquato tasso, no, Tito Maglio torquato tasso ci sono 1000 chimbi, Tito Maglio torquati nel 200 caricosa avanti Cristo o dopo Cristo, non me. E quindi abbiamo fatto due tenore, io su mio e su suo. Era il motivo di Bria, di fare il due tenore, già avevi vissuto tanto, torquato tasso e Tito Maglio, torquato. De gusto. Andate a Briare, razza intellettuale, due filosofi. Non ora che poi sono che Santa Lucia. Può essere solo giusto di Briare, mezzo di un'ora che non si indagata. Isconsiamo, amichezza poi sconsigliare. Un po' denaro, dai. E ha fatto tutte le ore che sono Leonardo Regino, Giovanni Russo, Lillo Vara. E io mi ero dato in padrino, Patrizio Oricchione. E non vediamo, quindi su questa variazione, non so che tornare voi, intende pensa. Ma io sto pensando su questa Michele, invece stavo che non è antica. Noi confrontiamo. Cioè, c'è amici e nemici, la roba del genere, però una via costruttiva. Vista da voi quando bicanta gente, per gente bicanta, è pruso su cantico diventa bello, ma pruso zirata, per maniera di cantare. Ma io, la verità, mai tento problema. E mica non abbiamo nato che Francesco è teatrico, ma io ho messo pure non ti pensi che sta male. E niente, che ne so spezzino, non so. Sto perdendo stasera, abbiamo prima Rugas e solatorie stasanima, e mata a briare su pride. Io sto per quindi una parola buona per la buona storia. Vi fai io che Don Fabio. E niente. Io ripeto, la volta che potente che conosco il signor Vestro, il suo oratorio, e il signor anziano del suo Vicentia, su Pepito, Minzone. Poi vabbè, racconta, ma un momento una die, e si sprova, ma mi sono portato a fare una variazione, che come era famosissimo, mai. Bipo un mese io che non darei solo il signor Vestro. Vorosino si ha che di gusto. Come la chiamo tutto, che il sta per bene. Un torsione dice, non mi ne dia variazione. Un mese senza abituare a parlare, adesso, che la chiamo in nome di zio Francesco Buso su Gespe. Un mese senza abituare. Come ti sa che mi suoca? Non come sa che ne suoca a montanina. Non querían assolutamente. Anda bene, dottor, grazie a te questa regionata, che se noi sabbarramo il mancare tu al nato a su cominzo, prima di cominciare ma al nato io non sono un regionatore che hai, e se non lo firmiamo sabbarramo tutto su sera, niente. Ma io ripeto, a mia tenore mi sembra spiaciuto, mi piace per i jazz, rock, mi piace Beethoven, mi piace Mozart. Però sul tenore è sabito a me ormai, mica sono andato che tengo 62 anni, sono garrigo di acciacco, di porco accidente, non potevo vivere vino e così sul tenore. Guasta s'ambiente. E devo andare a concordare che sono l'unico pescatore forse che canta a tenore. Mi ha detto, pastore, non mi offendevo, mi ha passato tanto il pescatore. Quindi... Una bella registrazione de Castellusardo de su Chimbantotto e su basso che pone un basso di Ula e su Boggia Passu
tene questo basso che va ad una trunfa e fi pescatore. Che insomma, Però che i denti non sei su solo, però dai me adesso che in 28 so fai i denti, in Casteldusardo. In zona del mare, pescatore bendato in bosa, che cantano. Ma accanto tenore di Cresia? Non solo di Gresia, no, cantano in studiantina, cantano Sì, ma sempre Voccione, so canti cosa profano spuro, no, sì, no, a bocca di ula, a bocca scana. a bocca di canto, però cantano, sono pescatori, sa voglia. Già non sei su solo, dai. Ma Non è numero, forse sono adesso spagoso, però gli abbiamo dato lo spuro. Come nos salutiamo, grazie a questa regionata. Saputo l'occasione. E non ande faghere galu tenore poch'anno, dai. Ehi. Salutos. Azis ascoltado Modas, sas bogues de sos cantadores a tenore, su podcast de su progetto Modas. Intervistas de Bustiano Pilosu. Produzione esecutiva de Diego Pani. Registrazione audio de Bustiano Pilosu e Gigi Oliva. Editing e mixaggio de Roberto Macis. Sigla è presentata de sas puntadas de Diego Pani. Sa sigla è su ballo dorrao de Vonne, cantato dai su concordo su connotto. Su podcast de Modas est un trabalho de SISRE, Istituto Superiore Regionale Etnografico de Sardegna.